Un'origine intoccabile di Michela Zanarella Rincaso in tonfi modesti di rotaia, Mentre guance paterne divorano umilmente altro addio. Mi salgono in gola infanzie di nebbia e d'orzo, Rossori severi di madre, dolcezze assordanti di pianura. In velocità affondano in fibre di memoria Colori e silenzi di un'origine intoccabile. È già nostalgia l'esodo familiare d'umide muvole.